Ivi, il buon cane, di turpi zecche pien, corcato, stava. Come egli vide il suo signor più presso, e benché tra quei cenci, il riconoppe, squassò la coda festeggiando ed ambe le orecchie che drizzate avea da prima, cadere, lasciò. Ma incontro al suo signore Mover, siccome un dì, gli fu distetto. Ulisse, riguardatolo, s'asterse con la man furtiva dalla guancia, il pianto, celandosi da Eumeo, qui disse tosto, Eumeo, quale stupor, nel fimo giace cotesto che a me par cane si bello, ma non so se del pari ei fu veloce, o nulla valse, come quei da mensa a cui nutron per bellezza i loro padroni. E tu, così gli rispondesti, Eumeo, del mio re, lungi morto, è questo cane. Se tal fosse di corpo ed atti, quale lasciollo a Troia veleggiando, Ulisse, sì veloce a vederlo e sì gagliardo, gran maraviglia ne trarresti. Fiera, non adocchiava che del folto bosco gli sfuggisse nel fondo, e la cui traccia perdesse mai. Or l'infortunio ei sente, per i dita calunge il suo padrone, né più curan di lui le pigre ancelle, che pochi dì stanno in cervello i servi, quando il padrone lor più non impera. L'onni veccente di Saturno figlio, mezza toglie ad un uomo la sua virtude, come sopra gli giunga il di servile. Ciò detto, il pieno e il sontuoso albergo mise e avviossi drittamente ai proci. Ed Argo, il fido can, poscia che visto, ebbe dopo dieci anni e dieci, pulisse gli occhi nel sonno della morte chiuse.